Signore, abbi pietà di noi. Gesù Cristo, abbi pietà di noi. Signore, abbi pietà di noi. Gesù Cristo, ascoltaci. Gesù Cristo, esaudiscici. O Dio Padre, che sei in cielo, abbi pietà di noi. O Figlio Redentore del mondo, abbi pietà di noi. O Spirito Santo Dio, abbi pietà di noi. O Dio Uno e Trino, abbi pietà di noi. O Maria Immacolata, Madre di Dio, intercedi per noi. O Santi Angeli e Arcangeli del Cielo, assistetici e proteggeteci. San Giuda Taddeo, tu che sei stato innalzato da Gesù Cristo alla dignità del Ministero Apostolico, prega per noi. San Giuda Taddeo, tu che nell'ultima cena hai ricevuto con grande adorazione la Santissima Eucaristia dalle mani del tuo diletto Maestro Gesù Cristo, prega per noi. San Giuda Taddeo, tu che dopo aver pianto amaramente la morte di Gesù, l'hai visto ascendere alla gloria del Cielo, prega per noi. San Giuda Taddeo, tu che nel giorno della Pentecoste, insieme agli altri Apostoli, hai ricevuto il dono dello Spirito Santo, prega per noi. San Giuda Taddeo, tu che dopo l'ascensione di Cristo, hai evangelizzato le nazioni della Persia, prega per noi. San Giuda Taddeo, tu che con la tua dottrina hai convertito innumerevoli pagani alla fede cristiana, prega per noi. San Giuda Taddeo, tu che per virtù dello Spirito Santo hai operato tanti miracoli, prega per noi. San Giuda Taddeo, tu che disprezzando le minacce hai predicato la vera fede, prega per noi. San Giuda Taddeo, tu che confessando il nome di Cristo hai consumato il tuo martirio sotto i colpi di bastone, prega per noi. San Giuda Taddeo, affinché siamo tuoi devoti, prega per noi. San Giuda Taddeo, affinché Dio per i tuoi meriti si degni di convertire i lontani alla vera fede. Ti preghiamo, ascoltaci. Affinché ti degni di accrescere in noi le virtù della fede, della speranza e della carità. Ti preghiamo, ascoltaci. Affinché ti degni di sostenerci in tutte le tentazioni. Ti preghiamo, ascoltaci. Affinché ti degni di proteggere tutti i tuoi devoti, ti preghiamo, ascoltaci. Affinché prima della morte possiamo degnamente ricevere i Santissimi Sacramenti, ti preghiamo, ascoltaci. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, perdonaci, o Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, esaudiscici, o Signore. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, abbi pietà di noi, o Signore. Prega per noi, San Giuda Taddeo, perché siamo resi degni delle promesse di Cristo. Preghiamo. O Dio, la cui bontà e misericordia non hanno limiti. Ascolta, benigno, le preghiere dei tuoi figli e concedi che tutti coloro che ti onorano devotamente nel tuo apostolo, San Giuda Taddeo, per l'efficacia dei suoi meriti, ottengano che sia esaudita la loro preghiera. Per Cristo nostro Signore. Amen. Benediciamo al Signore. Prendiamogli sempre grazie. Le anime dei defunti per Divina Misericordia riposino in pace. Amen. Il Divino Aiuto sia sempre con noi. Amen. San Giuda Taddeo, mio prediletto, venite in casa che vi aspetto. Venite e vedete. Quel che manca, voi lo sapete. Venite e guardate. Quel che manca, voi lo portate. Quel che non fa per casa mia, venite e scacciatelo via.